Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ai quanto a dir qual'era cosa dura e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensiero rinnova la paura. Tante amara che poco è più morte, ma... Ma... L'Oduca e io, per quel cammino ascoso, entrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura aver da alcun riposo salimmo su e il primo e io secondo tanto chi vidi delle cose belle che porti al cielo per un pertugio tondo. E quindi uscimmo a riveder le stelle.